intensifica le misure per fermare sul nascere nuove ondate di contagi a Wuhan. La vita riprende anche grazie alla sorveglianza digitale. La corrispondente Giovanna Botteri. È stata ferma per 2 mesi e mezzo e ora per viaggiare sulla metropolitana di Wuhan non basta il biglietto. Bisogna sottoporsi al controllo elettronico. L'app scaricata sul telefonino dice a che categoria appartieni. Fascia verde, stai bene, puoi andare. Questo ci rende tranquilli, spiega Wu, perché quelli che hanno il codice rosso-giallo, gli infettati, o sono in ospedale o sono a casa in quarantena. Nuovo controllo, anche per lei all'interno del treno. Codice verde, come tutti gli altri passeggeri. Indossate le mascherine, state a distanza di sicurezza, c'è scritto sul cartello. Sulla televisione interna passano i video sul coronavirus. Il traffico riprende timidamente. Sui mezzi pubblici doppio controllo temperatura e codice, che contiene la tua cartella clinica e oggi il tuo futuro. Perché senza quel segno verde non puoi riprendere il lavoro, andare in fabbrica, in ufficio, entrare e uscire dalla città. È la barriera elettronica di contenimento che sta usando anche Taiwan. Permette attraverso l'app telefonica di monitorare 24 ore su 24 asintomatici, casi sospetti o in quarantena. Tutti. Non guardiamo quello che c'è nel telefonino, giura il direttore della cyber security taiwanese, solo il segnale fisico. La campionessa del mondo di snowboard Michela Moioli piange la nonna vittima del coronavirus e dice non siamo invincibili. Marco Franzelli. Dal trionfo nello sport al cuore dell'emergenza. Com'è vivere in questo tempo sospeso tra vita e morte? Sì, sembra proprio di vivere in una sorta di limbo, perché non si può uscire di casa se non per estrema necessità, si accende solo il telegiornale per capire quello che ci succede intorno e poi intanto siamo svegliati dal rumore delle sirene che passano.